In una galassia non molto lontana... Il cielo è solo una finzione! Scoprirete la città più incredibile di sempre. Raiki! Cos'è? Un chip! Oh, vedo che hai un chip o mi sto sbagliando? Forse è il chip della stupidità. È il chip che mi farà volare. Quando ti impegni per realizzare un sogno... Oh! Non sempre le cose vanno per il verso giusto. Raiki, va tutto bene? Avete per caso visto passare uno strano essere? Brillava come una luce, ma non era per niente un Raviki come noi. E se quel sogno fosse più vicino di quanto pensi? Cos'è successo? Ma che razza di tempisti! Perdonami, nonno! E tu chi sei? Sono venuta qui per aiutarli. Aiutarmi? Sembra che tu abbia scoperto qualcosa di molto importante. Ora la cosa più importante è capire dove si trova il chip. Salve! Allora? Purtroppo ci sono sfuggiti. Ha fatto sì che i robot dimenticassero una cosa. Quello che conta è che i Robiki si è impedito l'accesso all'esterno di RoboCity. Ma qualcuno ha deciso di violare il divieto. Lady! Aspetta! Andre! Sì! Rick! Fermati! Flex, ti senti bene? Mi sento elettrico! Grazie per la visione!